Per uno shopping raffinato nel centro di Venezia, scegli il Barena Store e l'omonimo brand. Il marchio riprende la storia sartoriale della città, con collezioni esclusive adatte sia ad uno stile classico, sia ad uno più casual. Propone anche capi iconici, come il tradizionale tabarro a ruota intera, rivisitato in chiave moderna. Tutte le creazioni partono da una minuziosa attenzione al dettaglio, con tessuti e materiali naturali e di alta qualità, per il massimo comfort sartoriale. Con Barena Store, chi ama Venezia riscopre le origini per trovare il domani.